Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, così sia. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato. Gesù, voi siete l'unico e vero amico. Voi partecipate alle mie pene, ve ne fate carico. Possedete il segreto di volgere ogni cosa in bene. Voi mi ascoltate con bontà, quando vi narro le mie afflizioni, e mai mancate di addolcirle. Vi ritrovo sempre in ogni luogo, voi non vi allontanate mai, e se sono costretto a cambiare dimora, continuo a trovarvi là dove vado. Voi non vi stancate mai di ascoltarmi, non cessate mai di farmi del bene. Ho certezza di essere amato se vi amo. Voi non avete bisogno dei miei beni, e certo non diventate più povero nel comunicarmi i vostri. Per quanto io sia miserabile, nessuno spirito più nobile e più grande, neppure più santo potrà mai togliermi la vostra amicizia. La morte che ci strappa agli altri amici mi ricondurrà a voi. Nessuna disgrazia dell'età o della sorte potrà separarvi da me, anzi non godrò mai più pienamente di voi, e voi non mi sarete mai così vicino come quando tutto mi sarà contrario. Voi sopportate i miei difetti con una pazienza ammirevole. Neppure le mie infedeltà e ingratitudini vi feriscono tanto da non essere sempre pronti a ricominciare se io lo desidero. O Gesù, concedetemi di desiderarlo affinché io sia vostro, ora e sempre, così sia. Carissimi fedeli, nel desiderio di fare nostri i sentimenti che abitano il cuore di Gesù e così vivere una vera vita morale cristiana, potremo meditare sugli episodi della sua vita e sui misteri. Potremmo pensare al suo digiuno nel deserto, alla sua agonia nel Getsemani, alla sua trasfigurazione, eccetera. Tuttavia, ciò che tocca più profondo la persona del nostro Signore è il suo ruolo stesso, la missione per la quale Egli è venuto sulla terra. E parlando della sua persona, si usano termini come Salvatore, cioè colui che salva ciò che era perduto, o ancora Redentore, colui che riscatta, che paga il prezzo e il riscatto di ciò che era prigioniero. Tutto ciò che ci riporta essenzialmente è la persona di Gesù Cristo, nostro Signore. A che cosa è venuto a fare sulla terra? Forse è venuto per mostrarci che si può digiunare 40 giorni. Forse ha moltiplicato i pani solo per dimostrare la sua potenza o per compiere un bello gesto. No, egli è venuto per salvare e redimere tutti gli uomini e principalmente dal peccato. Il Sacro Cuore è un cuore al quale ci si affeziona, ci si ama, che si ama, è espressione della vera umanità del nostro Signore, strettamente legata alla sua missione di Salvatore, di Redentore. E dunque un amore che ripara, un amore riparatore del peccato. Avere i sentimenti che sono nel cuore di Gesù significa desiderare per amore di pagare il prezzo del riscatto per ciò che era prigioniero, di salvare ciò che era perduto. E per approfondire questa riflessione vi propongo un testo che ha fatto parte delle mie letture teologiche durante la preparazione di questi video.
Lo spirito, dice, cito, della festa del Sacro Cuore balza già dalla liturgia chiaro e definito solo con la tenerezza di un amico. L'anima nostra deve accostarsi a questo cuore che le confida accanto all'amore immenso, l'immenso suo dolore. Se non che molti hanno osservato che attualmente si lascia prevalere troppo l'elemento della riparazione, dando un tetro carattere di tristezza a questa che dovrebbe essere la festa dell'amore, dicono. E l'amore, costoro che conduce l'anima, dicono, alla menda onorevole, e non il desiderio di riparazione che conduce all'amore. Ma se insistiamo su questo carattere della festa del Sacro Cuore, non è per darle quel tetro sfondo di peccati, di lacrime e di sangue che si deplora, ma per domandare solo quella tranquilla e profonda mestizia di chi comprende veramente le tristezze di un cuore che ama. Una riparazione di amore, se più vi piace, invece che di giustizia, dice, e di espiazione, dice l'autore. E per assicurarci di non essere fuori strada, ricordiamo le parole di Gesù quando domandava che questa festa fosse caratterizzata da una comunione riparatrice e della manda onorevole. Ed è il commento altrettanto chiaro che ne fa più 11. Lo spirito di espiazione e di riparazione, dice Pio, occupa sempre il posto principale nel culto del Sacro Cuore di Gesù. E nulla conviene meglio alla natura e alle pratiche proprie di questa devozione, come confermato dalla Santa Liturgia e dagli atti degli Sommi Pontifici. L'anima di questa festa deve essere l'intenzione di espiare e riparare le ingiurie commesse contro nostro Signore nel Santissimo Sacramento. I due esercizi, conclude, più importanti sono la comunione, fatta per riparare le negligenze di tutte le altre, e l'amenda onorevole che Egli, il Sacro Cuore, ha prescritto come esercizio essenziale a questa festa. Affediamoci le nostre intenzioni al nostro Signore e al suo cuore sacratissimo. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Christe audinos, Christe audinos, Christe exaudinos, Christe exaudinos. Pater de Celis Deus, miserere nobis, Filii Redemptor mundi Deus, miserere nobis, Spiritus Sancte Deus, miserere nobis, Sancta Trinitas unus Deus, miserere nobis, Cor Jesu Filii Patris Aeterni, miserere nobis, Cor Jesu Sine Virginis Matris et Spiritus Sancto formatum, miserere nobis, Cor Jesu Verbo Dei substantialiter unitum, miserere nobis, Cor Jesu Majestatis infinite, miserere nobis, Cor Jesu Templum Dei Sanctum, miserere nobis, Cor Jesu Tabernaculum Altissimi, miserere nobis, Cor Jesu Domus Dei et Porta Caeli, miserere nobis, Cor Jesu Fornax Ardens Caritatis, miserere nobis, Cor Jesu Justitiae et Amoris Receptaculum, miserere nobis, Cor Jesu Bonitate et Amore Plenum, miserere nobis, Cor Jesu Virtutum Omnium Abissus, miserere nobis, Cor Jesu Omni Laude Dignissimum, miserere nobis, Cor Jesu Rex et Centrum Omnium Cordium, miserere nobis, Cor Jesu incursunt omnes thesauri sapientiae et scientiae, miserere nobis,
Quae in cor habitat omnis plenitudo divinitatis, miserere nobis. Quae in cor pater bene sibi complacuit, miserere nobis. Quae de cuius plenitudine omnes nos accepimus, miserere nobis. Quae desiderium colium aeternorum, miserere nobis. Quae patiens et multe misericordiae, miserere nobis. Quae dives in omnes qui invocant te, miserere nobis. Quae funt vitae de sanctitatis, miserere nobis. Quae propitiatio pro peccatis nostris, miserere nobis. Quae atritum propter celera nostra, miserere nobis. Quae quod mortem obediens factum, miserere nobis. Quae lancia perforatum, miserere nobis. Quae funt socius consolationis, miserere nobis. Quae vita et resurrectio nostra, miserere nobis. Quae pax et reconciliatio nostra, miserere nobis. Quae victima peccatorum, miserere nobis. Quae salus in sperantium, miserere nobis. Quae spes in temorientium, miserere nobis. Quae delicie sanctorum omnium, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, parce nobis Domine. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, exaudi nos Domine. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Esumitis et humilis corde, fac cor nostrum secundum cor tuum. Oremus, omnipotens et viterne Deus, respice in corde estis infinitu et in laudes satisfactiones quas in nomine peccatorum tibi persolvit. Iisque misericordiam tuam petentibus, tu veniam concede placatus, in nomine Deus et Filii Iesu Christi, qui te convitet a regnat in saecula saeculorum. Amen. Ponete, o mio dolcissimo Salvatore, il vostro indegno servo nel vostro santissimo costato e nel vostro cuore adorabile che fornece ardente di purissimo amore e salva al sicuro. Loviamo sopra ogni cosa amabile, sopra ogni bontà, sopra ogni bellezza, sopra ogni piacere e infine sopra me stesso e sopra tutto ciò che non è voi. O cuore amabilissimo, voi siete la mia forza, il mio sostegno, la mia ricompensa, la mia salvezza, il mio rifugio, il mio amore, il mio tutto. O cuore santissimo di Gesù, cuore augustissimo, Signore di tutti i cuori, io vi amo, vi adoro, vi lodo, vi rendo grazie e sono tutto vostro. O cuore d'amore, rimanete con me e in me, guidatemi, salvatemi, trasformatemi in voi. Cuore misericordiosissimo, cuore pietoso e buonissimo, del Padre mio, del mio Salvatore, non negate il vostro aiuto al mio cuore indegno. Distruggete in me il regno del peccato e stabilitevi la virtù, affinché la vostra immagine vi resti perfettamente compiuta e possa essere un giorno ornamento della vostra dimora celeste. Così sia. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, così sia.